Troppa carne, troppe verdure, troppo unto... Oh, ci picchia! Hanno un cheeseburger con cioccolato fritto avvolto in una caramella! Lo preferisci con o senza zuccherini? Con, grazie! Ok, abbiamo l'hamburger di calamaro e zucca, la baguette rape e pomodoro, e infine il cheeseburger con cioccolato fritto avvolto in una caramella completo di zuccherini. Non ho mai visto niente di più bello in vita mia! Ma non mangiarlo senza gli appositi utensili! Se avete bisogno di altro, sono occupato! Che è successo? Su, fammi dare un'occhiata! Ecco, sei ridotto maluzzo! Hai una carie terrificante, Ben! Una carie? Si, si è andato pesante coi dolci! La carie è il minimo! Io? Ma dai! Non fa così male, davvero! Penso di poter riuscire a... a mangiarlo! Per quanto le tue urla di dolore mi divertano, stai mettendo a disagio tutti i miei clienti! Va dal dentista qui a fianco, per favore! Cavoli, che strano! Le recensioni di questo posto sono positive! Pensavo di non poter più mangiare caramelle! Ma il dentista mi ha sistemato i denti come per magia! Wow! Stavamo per chiudere! Dente, dolore, lo prego! Bene, fammi vedere cos'hai! Scherzavo! Vieni dentro, così ti leghiamo al tavolo delle torture! Scherzavo ancora! Strano! Molto strano! Forte! Perché un dentista ha questa roba? Ah, penso sia un esploratore! Wow! Tosto! Bene, arriva il signor Pizzichino! Non ti piace Pizzichino? Ah, facciamo così! Concentrati su quel cristallo lì e vedrai che ti distrarrà! È bellissimo! Oh, sì! Mi pare di averlo ereditato da mio nonno! Oh, forse l'ho trovato esplorando le grotte laviche in Islanda! So solo che ogni volta funziona alla grande! Bocca bene aperta! Oh, come te la passi, Ben? Sai vero, orso! È bello averti qui! Distruggiamo qualcosa? Volentieri, Ben! Ma non prima di aver fatto colazzo! Ah, Cyber Waffle! Salve! Ha un appuntamento? Solo con il destino, Babbeo! Quel cristallo non è un gingillo! Ma è Stregone! Ottima scelta! Ok, Stregone, il copione lo conosci! Fai qualcosa di male, io ti do due sberle e tu torni da dove sei venuto! Non questa volta! Dannato in piccione! Dannato in piccione! Anche gli alieni hanno il mal di denti, cavoli! Trema di fronte al potere del cristallo! Rush to versus Nossaraga! Hopi Kami no! Spero che ti piaccia combattere con le tue paure profonde! Troppo tardi! Spero che ti piaccia combattere con le tue paure profonde!